il palermo batte l'inter barbera in festa nero azzurri irriconoscibili e proprio il capitano disegna una straordinaria punizione al ventesimo per il primo vantaggio il gol è nell'aria ed arriva subito dopo angolo del solito corini ed il difensore goleador terlizzi non perdono 2 a 0 il 22esimo il palermo chiude il match cross di santana e ma chiwa l'amico di martins coi in controtempo sesa e poi regala capriola i suoi tifosi una partita da dimenticare in fretta per mancini da incorniciare per del neri